Benvenuti su Aquascaping Lab. In questo video tutorial parleremo del Red Parrot o ciclide pappagallo. Deriva dalla famiglia dei ciclidi ed è un ibrido creato tra il Paranthropus simpilum e l'Amphilopus citrinellus. Viene creato nei laboratori cinesi e di Taiwan. Ha occhi grandi e labbra carnose deformate. La testa è tondeggiante ed ha un corpo dal profilo dorsale molto alto e dal ventre convesso. Le pinne dorsale e anale sono lunghe e ampie. La coda è sviluppata e a delta. Le pinne pettorali sono robuste, mentre invece le ventrali appuntite. La livrea è differente tra varietà e varietà. Ce ne sono diverse oltre a quella più comune color arancione, rosso e giallo. Abbiamo anche il verde, il blu e il viola. Essendo animali creati in laboratorio, potrebbero presentare alcuni problemi come deformità del dorso, della gola e molto frequentemente infertilità. Nonostante questo, la loro aspettativa di vita può arrivare fino a 10 anni se tenuti bene. Anche se inizialmente timidi, sono molto socievoli con l'allevatore e interessati agli eventi fuori dalla vasca, quindi intelligenti. E la loro conformazione facciale inoltre li fa risultare molto simpatici a causa del continuo sorriso che sembrano avere. Nonostante derivi da ciclidi molto aggressivi, il Red Parrot non lo è, anzi inizialmente sarà molto timido, tenderà a nascondersi e non avvicinarsi alle pareti laterali. Però col tempo il suo comportamento cambierà, diventerà sempre meno diffidente e addirittura potrebbe diventare con i suoi simili anche un po' aggressivo. È consigliabile allevarlo in vasche dai 150 litri in su, con ampio spazio per il nuoto, ma allestite con folta e robusta vegetazione lungo le pareti, arredate se volete con qualche radice che offra buoni rifugi. Se invece avete in mente di allevarlo in gruppo, va messo in acquari da 250-300 litri in su, con sistema di filtraggio molto buono oppure frequenti cambi di acqua. Non convive con piccoli pesci da branco, ad esempio neon o rasbore, poiché le può scambiare per cibo vivo. Invece è possibile la convivenza con Carassius auratus, Piranha, Astronotus ocellatus e Amphilopus citrinellus, ovviamente in vasche molto grandi. Se avete in mente di dedicarvi ai dettagli dell'acquario o comunque di dedicarvi all'aquascaping, questo pesce non è consigliato poiché con il tempo andrà a spostare gli arredi, a fare delle buche e quindi rovinerà tutto il vostro lavoro. Non c'è dimorfismo sessuale fra maschi e femmine e quindi sarà molto difficile andare a individuarne il sesso. Inoltre sarà quasi impossibile farli riprodurre, poiché le uova prodotte saranno per la maggior parte delle volte sterili e quindi non fertili. È un animale onnivoro e accetta un po' tutti i mangimi. Per mantenere la bella colorazione richiede però una regolare integrazione di mangimi coloranti e crostacei freschi o surgelati come krill, polpa di gamberetto o artemie saline. Altrimenti potrete procedere con mangime in granuli, secco o larve di zanzara congelate e non disdegna verdure sbollentate. Le dimensioni massime che può raggiungere un Red Parrot sono di 20 cm. Il livello di nuotata è medio-basso. Il range della temperatura ideale va da 24 gradi a 29 gradi centigradi. Il pH invece da 6,5 a 8. Il GH da 10 a 25. Se avete in mente di acquistare un ciclide pappagallo, tenete conto che da piccolo costa intorno ai 10 euro, mentre invece da adulto dai 30 ai 50 euro a seconda della varietà. Per una corretta gestione dei valori dell'acqua come pH, GH e temperatura, per una maggior conoscenza su alimentazione e cura dei pesci, dall'allevamento degli avannotti alla prevenzione delle malattie, ti invito a cliccare sulla playlist italiana Consigli di aquascaping e materiale tecnico. Ti ringrazio per essere stato con noi su Aquascaping Lab, ti invito a mettere mi piace e a lasciare un commento per eventuali domande qua sotto. Iscriviti al nostro canale per ulteriori news.